l'oceano è più bello di notte, vero? Si voltò di scatto, notando una figura tonica e riccioluta poco distante. Che ci fai qui? Non dovresti essere dietro al bancone. Avevo bisogno di respirare un po'. Perché proprio in spiaggia? L'ho affittata per questa notte, nel caso qualcuno avesse voluto stare lontano dai paparazzi. Semmai sei tu che vuoi evitarli. Mi hai beccato. Ma è anche una scusa per poter stare da solo con te. Gin inarcò le labbra, mostrando un sorriso genuino. Bruno ne rimase abbagliato e posò il naso sulla sua guancia. Il sorriso di lei si allargò nel sentire le sue braccia tatuate intorno al suo corpo. Si prese del tempo per tracciargli il viso con le dita, a cominciare dalle fossette, ricalcando la perfezione dell'uomo che sarebbe presto diventato suo marito. Non credevo che il blu ti donasse così tanto. Questa camicia sembra avere il colore della notte. Bruno spostò alcuni dei suoi capelli sull'altra spalla e i suoi baci viaggiarono audaci sotto il suo orecchio. Anche tu stai bene vestita di bianco. Somigli al riflesso della luna. Le sue mani sciolsero il nodo della cintura di seta del copricostume a kimono, lo scostò dalle spalle e lo lasciò cadere sotto i suoi piedi. Aveva sicuramente in mente qualcosa in particolare, altrimenti non avrebbe mai affittato quella spiaggia privata e organizzato tutto ciò. Posso tuffarmi un po' prima di... Certo, ma fai presto. Si tolse gli occhiali da vista, appoggiandoli sopra il pareo bianco e corse in acqua. Bruno invece si avvicinò al cesto dello champagne d'argento di fianco. Si sentiva assonnato e con un languore fra le gambe, per come ogni fibra dei suoi muscoli reagiva a quella splendida visione. Il suo corpo nella luna e nell'oceano, un'immagine così bella da essere surreale. Non è cambiato nulla da quel giorno. Sei ancora la mia Aloha. Lo sei stata da sempre. L'acqua è fredda, ma il vento è caldo. Si sta bene, sai? Peter? Peter, dove sei? Sono qui. Lo vide fare un passo in avanti, con in mano una bottiglia di vetro rossa ancora sigillata, il tucano dorato inciso sul davanti. Voleva fare un brindisi o qualcosa del genere. Lo bevi così, senza nemmeno un bicchiere? Non mi serve. Vieni qui. Gin gli andò incontro timidamente, senza fare troppe domande. Bruno, fremente dall'eccitazione, allungò un braccio circondandola saldamente per la vita e l'attirò a sé, fino a quando non se la ritrovò contro il suo petto, ancora avvolto dalla camicia di seta. Reggeva la bottiglia per il corpo con una mano, l'anello sul mignolo e sul medio che luccicavano sotto la luce della notte. Gin non aveva idea di cosa lui avrebbe fatto quella notte. Un desiderio sporco e perverso che meditava di realizzare dal momento in cui l'aveva vista con quel bikini addosso. Lui sogghignò con le guance rosse. Oh sì, era proprio uno sporcaccione. Impugnò la bottiglia, stringendo il collo, e versò lentamente il rum su di lei. Le gocce trasparenti dell'alcolico scesero veloci lungo la riga dei suoi seni, lo stomaco, il ventre, e infilandosi fra la stoffa umida del bikini. A sentire quel freddo contatto, Gin inarcò la schiena e socchiuse la bocca, godendosi il freddo di quel liquido sulla pelle. Lui si protese e iniziando a leccare la parte bagnata senza smettere di guardarla. Quella vena sulla clavicola era ancora più in risalto di prima. La pelle, febbricitante e imperlata di sudore. Uno spettacolo mozzafiato che era soltanto per lei. Sai di oceano. Hai un sapore così buono. Era avvolta completamente dal piacere, da non accorgersi che Bruno stava facendo cadere altro rum. Quel liquido gelido le fece raddrizzare la schiena e la accitò
ulteriormente. Lo beve da lì, succhiando e inebriandosi di quel profumo frizzante di oceano che ancora aveva addosso. Sentì il calore della sua lingua sul seno destro e boccheggiò, il fiato che poco a poco si accorciava. Mi piacciono le tue smagliature, il tuo ventre morbido, sei intelligente, ami le piccole cose, sei gentile, hai un corpo da sballo, hai tutto. Percorse dolcemente le striature bianche sul seno con la punta delle dita, con scie soffici ed esitanti, ammirando quel corpo materno e sensuale. Sei uno splendore per gli occhi. I suoi riccioli le solleticarono la pelle e tremò al solo contatto. Il suono dello schiocco di labbra mischiato allo sciabordio delle onde rendeva il tutto ancora più poetico. Mi fai impazzire, mamacita. Shh. Lasciati andare. Lui si abbassò e iniziò a lasciare morbidi baci su tutto il ventre. Iniziando a slegare il primo nodo del bikini, si lasciò mordere, leccare e baciare, delicato ma allo stesso tempo impaziente. Sai come faceva Elvis ad ancheggiare sul palco? Muoveva i fianchi in circolo, avanti e indietro. Tutte le donne urlavano quando lo faceva. Era come se lui facesse l'amore con la sua stessa musica. Bruno racchiuse un capezzolo in bocca, premendo i denti sulla carne e guardandola negli occhi con un senso di possesso. Non riuscivo a smettere di assaporarlo con la lingua, accarezzarlo con le labbra, marchiarlo con i denti. Lei ricambiò il suo sguardo con ardore, le mani che accarezzavano le sue braccia tatuate. La donna sull'avambraccio destro, l'ancora dalle sfumature blu mare. Quando mi muovo davanti l'asta del microfono, immagino ogni angolo del tuo corpo e sento l'energia crescere. Immagino il tuo seno, i tuoi fianchi, la tua voce che canta sotto le mie mani. Percorse ancora una volta le curve dei suoi seni con le labbra, inalando quel profumo di rume e oceano. Allora ancheggia per me, Elvis, rendimi tua, fammi cantare. Lasciò un bacio umido sul lato del suo collo, suggellando finalmente la loro unione. No, Priscilla, sarai tu ad ancheggiare per me. I suoi occhi brillavano sotto quel raggio di luna, era bellissima. Non piangere, amore mio, sono qui. Mentre le onde si infrangevano sulla riva, la bocca di lui si concentrò a baciare la sua e le mani sul suo corpo. Corpo femminile splendido, con quei dolci graffi di madre natura che l'avevano resa madre. Una donna da amare e contemplare. Era come rivivere la prima volta, in quella stanza semibuia con solo una finestra ad illuminarle il volto. Me la ricordo ancora. È stata la notte in cui tutto è cambiato, dove tu mi hai reso un uomo nuovo. Nel mentre lui faceva schioccare baci in mezzo a quelle splendide curve. Le loro gambe e i piedi si immersero nell'acqua salata dell'oceano per una manciata di secondi. Gli si annebbiò la vista per la troppa estasi, il respiro che si spezzava e si alternava tra ansiti e gemiti. Desiderava poter fermare il tempo. E il tuo amore, Peter Jean, mi ha salvata. Hai purificato e liberato la mia anima, la tua voce come uno scudo e una luce. La sensazione di languore si espanse, facendogli chiudere gli occhi e ampliare i propri sensi. Quello che stavano facendo in quella distesa di sabbia non li avrebbe di certo condotti in paradiso, ma nel girone della lussuria, a camminare in mezzo a una folata di vento fredda e forte. Non sarebbe stato l'inferno, finché ci sarebbe stata anche lei. Voglio restare qui per sempre, trascorrere il resto dei miei giorni qui, dentro di te, essere te. Si strinsero forte la mano sinistra e i movimenti accelerarono. L'oceano che si scontrava contro la loro pelle battezzando il loro sacro amore e la luce della luna piena a benedirlo. Una melodia che riecheggiava nella notte con il suono cullante dell'oceano a fare da compagno. Un lungo gemito liberò ogni loro energia, un orgasmo pieno di sentimento che li appagò completamente.
I movimenti rallentarono, respirarono affannosamente e si accarezzarono l'un l'altro. Stai bene? Bruno appoggiò la testa sul seno di lei, spossato ma felice. Mai stato meglio. Rimasero abbracciati fra lo sciabordio delle onde e il pallore romantico della luna.